volontariato culturale presso l'Associazione Aeronautica, sono il direttore del Centro Studi Militari Aeronautici e noi organizziamo questo tipo di conferenze con una cadenza più o meno mensile. Alterniamo argomenti tecnici ad argomenti storico-culturali, qualche volta anche argomenti a carattere sociale. Stasera abbiamo un argomento addirittura di altissimo livello scientifico, perché abbiamo il professor Fabio Bovino dell'Università della Sapienza che ci parlerà dei quanti. Io Bovino l'ho conosciuto forse una quindicina di anni fa, in cui lui ebbe affidato il compito di studiare la crittografia quantistica e da allora ha cominciato questa lunga strada sui quanti e devo dire i primi prototipi di apparecchiature crittografiche erano più grossi di questo tavolo. Adesso lui è arrivato a fare l'entanglement dei quanti con cosine di questo genere, poi dopo ve lo spiegherà lui. Gli ho detto di fare una cosa un po' più leggera perché all'università lui parla di crittografia quantistica ed è un argomento diciamo di rilievo, ma può essere pesante. Siccome l'audience non sapevamo che poteva essere, ci ho chiesto di fare qualcosa di divulgativo. La cosa che mi affascina dei quanti è il cosiddetto entanglement, che sarebbe l'accoppiamento, che mi fa pensare a una coppia che si ama, che poi si separano e alla fine quando si rincontrano ciascuno dei due continua ad amare l'altro e addirittura conoscono la loro storia. Ecco, questo è una chiave di lettura un po' romantica dei quanti, ma tutto questo ci permette a due interlocutori che devono trasmettersi dei segnali, diciamo, essere collegati e non essere intercettati, permette diciamo, le trasmissioni più sicure. Qualche altra cosa di te? Parla di te, ti passo la parola e siamo tutti in attesa. Penso che hai tempo diciamo abbondantino, nel senso un'oretta o con un periodo di domande e risposte che immagino ci saranno, e se vuoi può essere anche un po' interattivo anche il corso della tua presentazione, ok? Fabio, a te come dicono gli americani il pavimento, no? A te il microfono. Io ringrazio non è acceso accendo l'alto perché la mia voce non è mai stata diciamo, una voce sentore. Intanto ti ringrazio Pietro per le parole che hai detto. A me ha sempre fatto piacere venire agli eventi che organizzi, lo ripeto perché te l'avevo già detto 2 minuti fa, essenzialmente per un motivo di fondo, perché Pietro ha sempre toccato dei temi estremamente interessanti, ha focalizzato su dei problemi, però ha questa capacità di portare persone che hanno una visione diversa. Allora io ho sempre pensato che bisogna essere innamorati del proprio lavoro, innamorati delle proprie idee, ma bisogna anche essere capaci di cambiare punto di vista, perché altrimenti spesso e volentieri i problemi non si risolvono rimanendo ancorati al proprio angolo di visuale. Bisogna cambiare l'angolo di visuale praticamente diciamo, anche per affrontare meglio diciamo, dei problemi che magari si pensava fossero risolti ma in effetti non sono stati ancora risolti. Ora questo mi presento diciamo, a nome praticamente diciamo, come se questa fosse una specie di lezione. Io sono un professore ho dei corsi praticamente diciamo, nel Master di Optics e Quantum Information a Roma e avevo chiesto diciamo, ai miei studenti diciamo, di venire oggi per avere una lezione un pochino più leggera. Di solito io li stresso col pennarello, anzi io sono vecchio stampo proprio gessetto alla lavagna. Oggi effettivamente diciamo, presenterò invece qualcosa di diverso che come dicevo prima con una prospettiva leggermente diversa, ma partendo diciamo, da un elemento diciamo, di riflessione, da un punto di riflessione. E in particolare partendo diciamo, da quello che è un concetto che tutti conoscete, che è il concetto di rotazione. Se un matematico dovesse guardare praticamente diciamo, o introdurre diciamo, un concetto dunque di rotazione, non ci sarebbe assolutamente nessun problema. Voi sapete benissimo cos'è una rotazione, è associata ad un angolo e quindi immediatamente sapete che se un oggetto fisico ruota di un angolo per esempio di π mezzi, quindi di 90 gradi, siete arrivati a un quarto di rotazione. Se l'oggetto fisico ruota di π, quindi di 180 gradi, e avete fatto metà rotazione, se arrivate a 2π fate una rotazione completa. E quindi siete ritornati in qualche modo al punto di partenza, è come quindi se il vostro 2π fosse uguale a 0. Questo è quello che si vede spesso nel mondo reale. Pensate ad una trottola, ma esistono praticamente delle trottole strane
queste tre strane sono associate a quella di una grandezza fisica che è lo spin. Lo spin è volgarmente il momento angolare praticamente, diciamo, interno di particelle atomiche o subatomiche. Gli elettroni hanno uno spin, in generale i protoni hanno lo spin anche i neutroni. In particolare elettroni, protoni e neutroni, che sono dei fermioni, hanno spin in mezzo. Volgarmente, dicevo, lo spin equivale, diciamo, viene di solito rappresentato come se fosse il movimento intrinseco di rotazione della particella, ma così non è, è solo una maniera descrittiva. E nel caso dello spin in mezzo, questa maniera di descrivere la rotazione equivale ed è associata in qualche modo ad un processo di misura. Cioè, se io vado a misurare lo spin di quella particella, vedo come risultato praticamente quello che succederebbe se lanciassi una moneta. Verrà fuori testa o croce, nel caso dello spin, ad uno spin con valore positivo o negativo, come è stato messo per la prima volta in evidenza, diciamo, da quella che è la famosa esperienza di Stanley Gerlach. Ma qual è la cosa interessante? Che proprio questo fatto, il fatto di poter avere una variabile dicotomica molto facile anche, diciamo, da maneggiare, e da maneggiare per esempio mediante un campo magnetico, tutto ciò che c'è uno spin può essere in qualche modo maneggiato da un campo magnetico, ci permette di introdurre un concetto fondamentale, quello che è il concetto che di solito viene chiamato praticamente, diciamo, il concetto di qubit. Cos'è il qubit? Beh, voi sapete, in termini informatici, il bit è l'elemento, diciamo, fondamentale dell'informazione. Lo spin può essere utilizzato come elemento fondamentale dell'informazione, non quella classica, ma un elemento fondamentale dell'informazione che è l'informazione quantistica. Qual è la differenza? Che nei bit classici possiamo avere 0 e 1, il bit quantico può avere valori in sovrapposizione di 0 e 1, quindi voi vi trovate praticamente c'è un vostro registro di memoria con dentro un oggetto che non vale né 0 né 1, ma vale 0 e 1 soltanto quando andate voi a fare la misura, mentre nel processing, per esempio, diciamo, può mantenere questo principio, può mantenere questa caratteristica che è quella della sovrapposizione quantistica. Diciamo, l'unico principio che esiste in quanto meccanica è il principio di sovrapposizione. Molti degli altri principi sono principi negativi. Qual è la cosa interessante? Beh, la cosa interessante è che effettivamente se io dovessi rappresentare matematicamente questo oggetto non saprei neanche immaginarlo, perché lo spin vive in uno spazio di Hilbert complesso, dovrei rappresentarlo come una matrice 2x2, ma per fortuna esiste una cosa interessante, cioè esiste la possibilità di visualizzare effettivamente lo spin, perché esiste un omomorfismo, cioè una trasformazione che mi permette di vedere e visualizzare in qualche modo questa grandezza fisica. E perché? Perché c'è la possibilità di rappresentare quelle matrici complesse 2x2 semplicemente come un gruppo di numeri o uno spazio praticamente che è uno spazio tridimensionale, lo spazio reale. Quindi se io dovessi andare veramente a rappresentare quello che è il mio qubit, in questa nuova, diciamo, trasformazione, mediante questa nuova trasformazione, il mio stato di sovrapposizione prende questa forma, prende la forma di un vettore che può vivere praticamente su quella sfera viene chiamata sfera di Bloch, e l'orientamento del mio vettore, cioè la posizione del vettore sulla sfera, mi caratterizza lo stato del mio qubit, quindi il mio spin, io lo rappresento in stato di sovrapposizione mediante un oggetto che posso visualizzare. È una cosa bellissima, perché si pensa che la meccanica quantistica sia qualcosa che non si possa vedere, in effetti non si potrebbe neanche immaginare, perché nessuno ha la possibilità di immaginare uno spazio complesso, ma con questo omomorfismo io riesco in qualche modo a visualizzare l'oggetto come se fosse un vettore in uno spazio tridimensionale, e a seconda della posizione io posso avere, per esempio, se invece dello stato dello spin parlassi praticamente invece di stato di polarizzazione di un fotone, le diverse posizioni praticamente mi corrispondono a stati particolari, quindi il polo nord e il polo sud mi corrisponderebbero a stati di polarizzazione orizzontale e verticale, gli altri elementi sull'equatore lungo gli assi principali corrisponderebbero a stati di polarizzazione circolare sinistra o circolare destra, o stati di polarizzazione diagonale o antodiagonale. Ciascuno di questi stati mi rappresenta una base.
E qual è la cosa interessante? Sempre invece di parlare di spin, io parlassi di polarizzazione di un fotone, che è un concetto assolutamente equivalente perché lo spazio è esattamente lo stesso, beh, io sono in grado di controllare perfettamente quell'oggetto. E come lo faccio? Beh, lo posso fare in questo modo. Voi vedete, c'è un oggetto che è un interferometro aperto, il mio stato di polarizzazione punta in alto, quindi orizzontale, il mio fotone passa. Poi cosa succede? Io posso introdurre praticamente un elemento che mi cambia la polarizzazione e posso fare in modo che la polarizzazione del mio bit non sia praticamente, diciamo, orizzontale, ma sia polarizzazione invece sovrapposizione di quello orizzontale e verticale. Quindi quando incontra l'elemento ottico si può dividere in due cammini. Questo concetto si può spiegare in una maniera molto elegante, il concetto è stato introdotto da Deutsch qualche anno fa, è come se io creassi un universo alternativo. Tutte le volte che io introduco un bisdritta, cioè un qualcosa che mi fa andare un dritto, il mio fotone me lo fa rimbalzare da un'altra parte, su un altro cammino, è come se avessi creato un universo in più. Ecco perché praticamente, diciamo, questo tipo, diciamo, di rappresentazione è una rappresentazione tipica del multiverso. Quindi il mio fotone può vivere in due mondi diversi, in due linee di universo diverse. Addirittura le posso riunire, e le posso riunire ritardando una delle ampiezze rispetto all'altra. Che quello che posso realizzare è sempre uno stato di sovrapposizione, questa volta non su due binari diversi, ma in due istanti diversi. Quindi realizzo uno stato di sovrapposizione in polarizzazione, passo uno stato di sovrapposizione su cammini diversi, quindi posso stare qui o fuori da questa stanza contemporaneamente, e addirittura con questo sistema, che non è altro che un Mach-Zehnder sbilanciato, io posso avere un fotone che sta avanti o indietro nel tempo. E questa è una cosa molto potente, perché quindi mi permette di operare sui miei oggetti con delle banali trasformazioni praticamente, diciamo, ottime. Quel fotone non si può dividere, il principio di sovrapposizione mi permette di creare qubit di tipo diverso. Qual è la cosa interessante? Beh, la cosa interessante è che prima dei fotoni, io sono un ottico quantistico, sono un ingegnere che poi sono stato modificato geneticamente, sono andato a fare la tesi da De Martini a fisica. Mi piace la luce perché la considero molto pulita, ho passato 20 anni a rincorrere i fotoni intorno a un tavolo ottico, solo che non riesco più a raggiungerli. Penso di essere, io sono un ex velocista, anche penso che ormai sono diventato anche vecchio per poter raggiungerlo, sono diventato vecchio e i fotoni sono sempre stati troppo veloci. Prima dei fotoni gli esperimenti venivano fatti invece con i neutroni. Prima degli anni 80, prima dell'introduzione dei nuovi sistemi praticamente, diciamo, per la generazione praticamente di particelle singole, non si lavorava con dei fotoni perché non si era in grado di produrre, non c'era un sistema per produrre singoli fotoni, ma c'era invece la possibilità di produrre e di generare dei neutroni. In questo caso la variabile dicotomica non era la polarizzazione, ma era sempre lo spin. E la cosa interessante era questa, che si potevano creare proprio degli interferometri. Questi sono degli interferometri in silicio cristallino perfetti, che servivano praticamente, diciamo, a creare quell'oggetto che avete visto prima, cioè un Mach-Zehnder, solo che questo Mach-Zehnder questa volta è bilanciato. Qui c'è un oggetto che mi permette di controllare quella che è la fase tra questi due cammini, e quindi mi permette sostanzialmente, diciamo, di sfasare, sfasa, ma questa volta lo sfasamento avviene praticamente grazie al campo magnetico che agisce proprio sullo spin. E quello che si vede è una cosa molto interessante. Questo è stato un esperimento del 1975. Quindi cosa succede? Ritorniamo al discorso della famosa rotazione. Nel momento in cui praticamente c'è uno sfasamento uguale a 2π, quando lo sfasamento è 0, dopo l'interferometro il neutrone finisce solo in questo ramo. Se lo sfasamento è di 2π, finisce esattamente sull'altro ramo. Per ritornare nella condizione iniziale io devo sfasare non di 2π, ma devo sfasare di 4π. E questa è una proprietà importante e fondamentale che deriva proprio dal tipo di rappresentazione che io vado a fare, che avevo fatto precedentemente, quell'associazione tra lo spazio delle matrici densità 2x2 complesso e lo spazio invece ovviamente c'è un tridimensionale reale.
quando io ho disegnato quella sfera non ha una sola superficie, è come se avesse un doppio avvolgimento, quindi qualsiasi rotazione che io vado a fare su quel vettore non me lo fa tornare al punto di partenza con una semplice rotazione di 2π, ma devo girare 2 volte, perché la superficie è doppiamente avvolta intorno praticamente a quella sfera. E questo spiega come mai si ritorni alla condizione iniziale con uno sfasamento che non è di 2π, ma è di 4π. E poi niente, c'è stato un altro esperimento, l'ultimo, diciamo, interessante, questo è abbastanza recente, è stato fatto nel 2000, prima praticamente diciamo che i sistemi di generazione di singoli fotoni diventassero abbastanza, come si dice, abbastanza cheap, cioè abbastanza facili da acquistare. Quindi si è rinunciato agli apparati praticamente, diciamo, che utilizzavano i neutroni, e anche in questo esperimento voi vedete, diciamo, con un'oscillazione, con una modulazione che non è di 2π ma di 4π, cioè con un periodo che non è di 2π ma di 4π. Perché ho fatto questa introduzione sulla rotazione e sullo sfasamento? Perché questo aspetto è un aspetto che si pensava appartenesse soltanto alla fisica quantistica, perché si pensava che fosse associato in particolare allo spin neutronico, elettronico dei protoni, spin un mezzo in questo caso, e si pensava che si potesse vedere soltanto in quell'ambito. Lo spazio SU2 è nato perché bisognava studiare questo oggetto qui, la rappresentazione del dimorfismo 2-1 tra quello spazio e lo spazio tridimensionale SU3 e il gruppo di trasformazione SU3 nasce per rappresentare lo spin, cioè per rappresentare una proprietà tipicamente quantica. Beh, allora ecco, questa è una cosa interessante. Io non sono mai stato appassionato di biologia, mi è capitato di lavorare, a un certo punto si stava lavorando praticamente, diciamo, sulla caratterizzazione delle gamma, del nitruro di gallio. La professoressa Concita Sibilia in sala a un certo punto mi ha fatto arrivare la membrana purpurea di questo oggetto, che non è un oggetto ma un essere vivente, si chiama Halobacterium salinarium. Sicuramente tutti voi lo conoscete perfettamente, perché se siete andati in qualche salina tipo Trapani, Lanzarote, oppure se comprate del sale di cucina non raffinato, voi vedrete sul sale da cucina esiste una membrana, a un certo punto un colore rosa, rosato o purpureo. Questo colore rosato o purpureo è dovuto proprio a questo procariote, non è neanche un batterio, che ha una caratteristica fondamentale. Io pensavo che fosse, pensavo che fosse una schifezza, pensavo che tutto ciò che biologia non mi è mai piaciuto, a parte forse ai ragazzi che frequentavano biologia, perché ingegneria ai miei tempi non funzionava la cosa, ma ecco, la cosa interessante è questa, che poi ho scoperto che questa è una macchina perfetta, cioè milioni di anni, è una macchina perfetta, vive in un ambiente assolutamente incredibile, perché praticamente, diciamo, può vivere da temperature che vanno da meno ai 20 gradi fino agli 80 gradi, con una concentrazione salina enorme. E la cosa interessante è che è capace di muoversi, questo oggetto c'è un flagello, e questo flagello è messo in moto da quella che è la radiazione solare. La membrana purpurea non è altro che una specie di clorofilla animale che permette la risintesi dell'ATP all'interno praticamente, diciamo, del corpo del batterio, e la risintesi dell'ATP permette, diciamo, al batterio di muoversi in continuazione. Non solo, oltre alla batteriorhodopsina, che è la parte viola, diciamo, la parte purpurea, esistono anche due altri praticamente, diciamo, cromofori che sono interessanti e che gli permettono, sono sensibili al verde e all'ultravioletto, e gli permettono di muoversi dove è maggiore la concentrazione di luce solare. Perché dico che è una macchina perfetta? Beh, noi tutti ci muoviamo grazie all'ATP. I meccanismi di movimento sono legati essenzialmente, diciamo, a questo meccanismo, diciamo, estremamente potente, per cui una molecola di adenosintrifosfato si divide in un gruppo fosfato e in un gruppo di adenosintrifosfato con la produzione di energia. Questa energia permette, diciamo, il movimento. Poi c'è bisogno però di ricaricare questa specie di molla, e noi abbiamo dei meccanismi che sono molto evoluti, perché le nostre cellule non sono delle cellule come quella che caratterizza l'Halobacterium salinarium,
Il Carobatterio sanguinario è una specie di un procariota, non è un eucariota. Le nostre cellule hanno una struttura molto più complessa, c'è un nucleo, esistono anche dei mitocondri. Nei mitocondri c'è la possibilità di utilizzare per sintetizzare l'ATP, il ciclo di Krebs, bruciando glicogeno, oltre a meccanismi che sono meccanismi però più che di potenza, sono meccanismi di capacità. Cioè come se nelle nostre cellule fossero in grado, anzi sono in grado effettivamente di trasferire energia da un serbatoio ad un altro, con l'ultimo elemento, quello proprio della scissione della ATP, che è il meccanismo finale che ci permette ovviamente di muoversi o di muovere le nostre cellule muscolari. Beh, in questo caso non c'è tutto questo meccanismo, esiste semplicemente la radiazione solare che agendo sulla membrana purpurea permette effettivamente di riattivare, di risintetizzare a partire dall'ADP più glucofosfato l'ATP. Quindi una specie di bellissimo collettore solare, una specie di clorofilla animale. C'è una differenza fondamentale, la differenza fondamentale è che a differenza della clorofilla, quella che è la pompa che viene attivata non è una pompa elettronica, ma una pompa protonica. Ve lo possiamo vedere con questo filmato. C'è una molecola praticamente c'è una molecola abbastanza complessa, questa della batteriorhodopsina, che è contenuta sulla membrana purpurea. Ci sono 7 eliche, queste 7 eliche praticamente insieme formano un monomero e all'interno praticamente di queste 7 eliche c'è un cromoforo. Questo cromoforo adesso vedete ingrandito, è una molecola di retinolo. La molecola di retinolo è agganciata praticamente a quelle che sono le eliche mediante praticamente un legame di shift, e mediante questo elementino qui ci sono, oltre una molecola di retinolo, all'interno della struttura ci sono dei residui, degli aminoacidi residui che permettono praticamente per esempio di agganciare la molecola di retinolo all'interno. Cosa succede? Questa molecola può assumere due forme, una forma praticamente che viene chiamata all trans, un'altra forma che viene chiamata cis, sostanzialmente si deforma, e si deforma quando, appoggiandosi proprio una delle eliche, quando viene irradiata praticamente da un fascio luminoso, cioè quando arriva un fotone su questa molecola, la molecola si deforma. C'è un fotociclo, e in questo fotociclo, nel momento in cui c'è la formazione della molecola, le molecole di acqua praticamente, la struttura esterna passa da una situazione di alcalosi a una situazione invece in cui c'è una concentrazione acida maggiore, cioè che significa che si liberano dei protoni, e questi protoni sostanzialmente sono spinti verso l'alto, quindi l'intero sistema si comporta come un imbuto in cui il protone passa dalla superficie esterna e transita praticamente da un ingresso verso la fine. Quindi la pompa è effettivamente una pompa attivata ad energia solare, e questa pompa di energia solare cosa mi fa? Mi permette di avere praticamente lo spostamento di un protone dall'ingresso e l'uscita, e questo protone che permette poi di risintetizzare l'ATP, che permette poi al batterio stesso di muoversi. Perché è importante? O perché per me è stato importante per darmi una visione diversa? Beh, questo oggetto ha una caratteristica fondamentale, è un oggetto da batteriorhodopsina. Questa molecola ha una caratteristica fondamentale, cioè una molecola che è altamente non lineare. Che significa che è non lineare? Il cromoforo in qualche modo ha un comportamento strano, può assorbire per esempio fotoni nel rosso ed emettere fotoni nel blu. E questo può avvenire proprio perché questo oggetto è anche un oggetto trasparente a quelli che sono le due lunghezze d'onda. Ovviamente io non ho preso dei batteri e li ho cucinati per tirare fuori la batteriorhodopsina, ma la batteriorhodopsina è stata depositata su una superficie particolare, che è un cristallo praticamente di AITO, sono filamenti AITO, proprio per darne anche una struttura in qualche modo ordinata. Quindi quelli che vedete qui, questa macchina, quella che sembra una macchina di inchiostro, non è altro che una struttura ordinata, sono parecchi strati di batteriorhodopsina depositati praticamente mediante un processo elettrolitico, è conduttivo, quindi c'è la possibilità di creare una sorta di cristallo partendo da una proteina. Se uno va a fare un po' di ingrandimenti, vede una struttura sempre più particolare, una struttura
che è fatta praticamente da isole. Queste isole sono state caratterizzate in vari modi, per esempio questa è un'immagine al microscopio ottico addirittura tridimensionale, in cui potete vedere e apprezzare quella che è la struttura fatta di isole dell'oggetto stesso. Ed è stata caratterizzata in altri modi, è stata caratterizzata anche mediante tecniche di scattering Raman, giusto per vedere quelle che sono le zone più attive dal punto di vista molecolare, dal punto di vista organico. Ma è stata fatta anche un'altra caratterizzazione, e questa caratterizzazione è stata fatta utilizzando sfruttando proprio la caratteristica di non linearità. Quindi quello che è successo è questo. Questa è la molecola, all'interno ci sono i tre retinoli praticamente che mi legano, che sono legati a quelle che sono le sintetiche. La struttura cristallina si può vedere in questa immagine perché la struttura a trimeri orientati a 120 gradi si formano delle celle esagonali. Viene depositata sul cristallo, sull'aito, sul libro, e poi viene irradiata. Questa struttura, questo oggetto è un oggetto che noi chiamiamo di isometro non lineare, quindi esiste praticamente un sistema laser che emette radiazione nel rosso. La radiazione viene divisa in due campi, uno riflesso e uno trasmesso, i due campi incidono sulle doppie e viene emessa radiazione ultravioletta lungo la bisettrice dei due rami. Successivamente quello che vedete, questo oggetto qui, subito dopo il campione, è un oggetto che mi permette di ricostruire il vettore di Stokes, questa volta, associato all'emissione nel luce. Che succede? Partono due fotoni nel rosso. Due fotoni nel rosso emettono uno nel blu, che ha delle caratteristiche di polarizzazione. Allora, la polarizzazione io la posso studiare utilizzando quella sfera che avete visto, quindi posso caratterizzarla in qualche modo andando a capire come è orientato il vettore di Stokes caratteristico, ma lo possiamo fare anche in una maniera molto più fine, perché io posso pensare di cambiare quella che è la polarizzazione dei fasci d'ingresso e studiare per ogni valore di polarizzazione dei fasci d'ingresso la polarizzazione d'uscita. Ed è quello che succede. Vedete, qui ci sono dei tornado che rappresentano, i quali rappresentano proprio la polarizzazione del fascio d'ingresso. Per ogni valore del primo fascio viene cambiato la polarizzazione del secondo. Questa è la ricostruzione praticamente dell'intensità che si ottiene sulla seconda armonica. Ogni punto corrisponde a due valori ben precisi di polarizzazione. In particolare questa è una delle possibili mappe che io posso ottenere. Di solito per avere quello che è l'orientamento del mio vettore di Stokes ho bisogno di quanti numeri in uno spazio dimensionale? Ho bisogno di 3 numeri, ovviamente, perché ho le 3 coordinate. E quindi ho bisogno in qualche modo di misurare quella che è il mio flusso di fotoni in uscita in una maniera abbastanza particolare. Queste sono le possibili proiezioni, sono sempre misure, sono le possibili proiezioni che io posso ottenere cambiando il mio apparato di misura. E cambiando l'apparato di misura utilizzando quelli che sono due possibili parametri, che sono un angolo longitudinale e un angolo di azimuth, praticamente, del mio proiettore. La cosa interessante è questa. Quando io vado a ricostruire per ciascuno di quelle immagini, vado a ricostruire il vettore di Stokes, ecco, quello che vedete, ottengo una curva di questo genere. Questa curva si ottiene praticamente fissando il valore di polarizzazione di uno dei fasci nel rosso, cambiando il valore di polarizzazione del secondo fascio. È una sfera di Stokes e, come potete vedere, il cerchio non si chiude immediatamente, ma si chiude dopo lo stato non ritorna esattamente nello stesso punto dopo 2π, ma esattamente dopo 4π. Cioè voi vedete un comportamento su un oggetto puramente classico, un comportamento che invece era tipico di quella che era la particella quantica. Quando noi avevamo visto all'inizio praticamente quella che era la struttura, praticamente il comportamento del nostro neutrone all'interno del Mach-Zehnder, avevamo visto praticamente questo comportamento strano. Il mio sistema ritornava nella condizione di partenza dopo una rotazione di 4π. Quindi torniamo
con un oggetto puramente classico e con una misura di polarizzazione ritorniamo nella condizione praticamente iniziale dopo aver svolto 2 volte praticamente una rotazione, quindi dopo aver fatto una rotazione di 4 pi grega. Di questo effetto me ne sono accorto facendo un sacco di misure, perché all'inizio ruotavo il mio sistema di 2 pi grega, ma aspettavo un comportamento puramente classico, quella curva non si chiudeva, pensavo di aver sbagliato già le misure e quindi ho ripetuto più e più volte quella misura fin quando non ho provato a effettivamente ad arrivare ad una situazione invece in cui la rotazione era completa, quindi non era semplicemente di 360 gradi ma era di 720 gradi, quindi equivalente ci hanno fatto pi grega. Questo è una cosa estremamente utile e importante, ed è questa la cosa che ha fatto scattare, diciamo, una nota, praticamente, diciamo, una certa idea. Tutte le volte che si parla praticamente, diciamo, di quantum mechanics si associa sostanzialmente alla quantum mechanics quello che è un modello. Questo modello è un modello matematico. In questo caso abbiamo lo stesso modello matematico, perché ho sempre una sfera che mi rappresenta, diciamo, uno stato di polarizzazione o lo stato di spin, ma abbiamo detto che lo spin, la polarizzazione li posso rappresentare nello stesso modo. E allora il concetto qual è? È quantica la particella o è quantico il modello che mi descrive il sistema quale esso sia o qualunque esso sia? Questa è una domanda importante, perché a un certo punto uno può pensare anche di replicare quelli che sono sistemi puramente considerati finora puramente quantistici con oggetti che invece fino a qualche anno fa non erano considerati come tali e quindi non potevano essere sfruttati per fare per esempio quelle operazioni che possono essere fatte o si pensava che potessero essere fatte soltanto con il sistema quantico. Questo non è l'unico caso che si trova, che si trova in natura, cioè quello della batteriorhodopsina non è l'unico caso in cui si assiste a un comportamento quantico in natura, perché il comportamento, diciamo, più evidente è quello associato invece alla clorofilla. Quello che vedete è una creatura bellissima, è un animale, l'Elysia clorotica, quelle che vengono chiamate le lumache di mare. Le lumache di mare, questo particolare tipo di lumaca di mare, contiene all'interno delle molecole di clorofilla. È un animale grande, non è un procariote, questo è un oggetto molto grande e parte dell'energia riesce a tirarla fuori con l'energia solare. È una specie di foglia, ma una foglia animale. In tutti i processi, quindi per esempio in questo tipo di processo in cui c'è la generazione in qualche modo di energia partendo praticamente, diciamo, dalla luce solare, si assiste con un altro aspetto estremamente importante e fondamentale, che è quello della coerenza. Non l'avevo osservato bene prima perché non l'ho detto, magari qualcuno lo sa, però è importante sottolineare che quelle circonferenze, quelle doppie circonferenze, quelle doppie rotazioni giacciono tutte sulla superficie esterna della sfera di Stokes. Uno stato quantico può assumere tutti i possibili valori, uno stato quantico caratterizzato da un grado di libertà bidimensionale può essere rappresentato da un vettore a cui punta può trovarsi sulla superficie, in questo caso lo stato viene chiamato stato puro o coerente, oppure può trovarsi praticamente, cioè, all'interno, diciamo, di questa sfera. Il comportamento non lineare della batteriorhodopsina vede che tutti i punti si trovano esattamente sulla superficie e questo dimostra che tutta quella trasformazione è una trasformazione che possiamo definire come coerente. La stessa cosa succede con la clorofilla, cioè il fotone nel suo percorso, praticamente, diciamo, prima di incontrare, diciamo, una molecola, a un certo punto può seguire tante possibili strade. Tutte queste possibili strade sono possibili secondo il principio di sovrapposizione e alla fine il comportamento praticamente, diciamo, dell'oggetto mi rimane coerente. Se io facessi un'operazione di tomografia, perché quello che avete visto non è altro che tomografia, è quella che si fa con le tecniche MMR, né più né meno,
solo che nel primo caso l'abbiamo vista sul neutrone, nel secondo caso l'abbiamo vista su una molecola del batterio rhodopsina, può essere fatto anche sulla clorofilla. Quello che vedremo è un comportamento coerente, cioè vedremo tutti i punti che andrebbero a trovarsi, a collocarsi praticamente su quella che è la superficie della sfera di Plutone. Ed è una caratteristica fondamentale perché la coerenza in qualche modo permette di, forse è uno, diciamo, degli elementi fondamentali perché la vita stessa esista. Ora, quelle che sono delle considerazioni che si ricominciano a fare negli ultimi anni si comincia a parlare di quantum Higgs, ma queste considerazioni erano state già introdotte ai primordi, proprio nel periodo in cui era stata nasceva la quantum mechanics, veniva in qualche modo confezionata la quantum mechanics, e Schrödinger praticamente, diciamo, aveva già avuto questa intenzione fondamentale, cioè in definitiva si era posto il problema di come effettivamente potesse essere o di come si potesse inquadrare un oggetto vivente, cioè in che modo si potesse caratterizzare un oggetto vivente, che cosa fosse alla base in qualche modo della vita. Schrödinger non si era posto solo questa domanda, Schrödinger è stato la persona che ha inventato gli stati coerenti, quindi lui sapeva benissimo di cosa parlava, di cosa si parlasse quando ha introdotto praticamente il concetto di stato coerente. E c'è un'altra cosa fondamentale: Schrödinger è stata anche la persona che è stata in grado di introdurre un concetto nuovo nell'ambito della quantum mechanics, che è il concetto di entanglement, cioè il concetto di sistema composto da più particelle in interazione tra di loro, anche se queste particelle potevano trovarsi molto lontane, al limite praticamente, diciamo, ai confini della galassia, ai confini dell'universo. E questo è uno dei motivi per cui Einstein non credeva nella quantum mechanics. L'introduzione del concetto di entanglement, l'introduzione di oggetti coerenti, non è che gli andasse del progetto ad Einstein, perché violavano quelle che erano delle cose banali, ma forse così non banali, come la realtà fisica oggettiva praticamente, diciamo, dell'oggetto, e il principio, diciamo, di località, insomma, banalità. Quindi aveva fissato un limite alla possibilità di trasmettere informazione, e questo limite della luce certo non accettava la possibilità che ci fosse invece un'interazione istantanea tra due corpi che erano molto distanti tra di loro. Poi ritorniamo al concetto introdotto da Einstein, diciamo, a questo interrogativo. Effettivamente, diciamo, quello che noi possiamo dire praticamente è che in qualche modo, diciamo, un organismo vivente da che cosa è caratterizzato? Lui è caratterizzato essenzialmente da informazioni. Poi quello che state vedendo adesso è il modo in cui praticamente, diciamo, viene generata una molecola di RNA, è un video che si trova anche su YouTube, e il modo in cui praticamente, diciamo, viene letto praticamente, diciamo, un filamento di DNA per generare una copia, che è l'RNA messaggero, che esce fuori dal nucleo, un ribosoma, e grazie alla informazione contenuta praticamente, diciamo, nel DNA, riesce a costruire quelle che sono le proteine. Quindi in qualche modo l'informazione è quella che effettivamente è alla base poi, diciamo, di quelli che sono i principi vitali di un qualsiasi organismo, della cellula, nel suo caso complementare, e dell'organismo pluricellulare, diciamo, nel caso, diciamo, più... Ora, ecco, la cosa interessante è questa, che nei processi per esempio di duplicazione, quelli del DNA, o anche nei processi in cui viene creato praticamente, diciamo, tramite degli enzimi, praticamente l'RNA messaggero, che poi grazie ai ribosomi crea tutte le possibili proteine, c'è un elemento quantico anche lì. Le molecole praticamente di actina e di tiosina, cioè quelle che sono le molecole elementari che formano il DNA, che rappresentano l'alfabeto del DNA, sono legate tra di loro da un legame ad idrogeno. C'è una molecola di idrogeno che comincia a fluttuare, si trova in stato di sovrapposizione tra la molecola di actina e quella di tiosina. Quindi anche qui abbiamo un principio di sovrapposizione che mi permette questo legame.
E la cosa interessante è questa, che nella maggior parte dei casi questo sistema può essere visualizzato come una specie di doppia buca, un po' sbilanciata, per cui il protone si trova più da una parte che dall'altra. Tutte le volte che c'è una mutazione genetica, adesso, quindi la cattiva trascrizione dell'informazione del DNA adesso viene associata proprio a un fenomeno di questo tipo, cioè questo protone, invece di starsene buono nella sua buca, di eccitare in un certo modo, attraversa la buca di potenziale, e questo praticamente impedisce quello che è la corretta trascrizione, la corretta replica della molecola di DNA. Quindi alla base praticamente in qualche modo della corretta duplicazione del DNA, della corretta, diciamo, generazione di quelle che sono le molecole di RNA messaggere, quindi delle proteine, di tutto quello che ci serve, diciamo, per vivere, c'è essenzialmente un'informazione e delle procedure che vi permettono di conservare quell'informazione. Tutte le volte praticamente, diciamo, che il meccanismo quantistico che sta alla base del legame viene meno, può succedere che ci siano mutazioni. La cosa interessante è che queste mutazioni praticamente, mentre prima si pensava, sapete, poi c'era prima il lamarckismo, poi c'è stata la teoria di Darwin, adesso si parla di epigenetica, cioè quello che si pensa è che effettivamente delle mutazioni che sono state praticamente in qualche modo generate da quello che è l'ambiente possono poi essere trasmesse per nella generazione successiva. È una cosa su cui si sta praticamente, diciamo, ci sono degli studi, ci sono anche dei risultati sperimentali a quanto pare incontrovertibili, per cui si è arrivati a questo punto semplicemente basandosi su quella che è la rottura di un legame coerente praticamente, diciamo, di un protone, si è arrivati praticamente, diciamo, in qualche modo a rivoluzionare anche quella che è la teoria praticamente, diciamo, dell'evoluzione, che a questo punto non vale neanche più il darwinismo. Quindi anche in questo caso rientra pesantemente la quantum mechanics, diciamo, nei processi vitali. E poi c'è una cosa estremamente interessante, che è stata scoperta, diciamo, da poco, ed è un caso diciamo, interessante e molto strano, legato al comportamento praticamente, diciamo, degli uccelli migratori. Si pensava che molte, diciamo, delle specie aviarie, come i piccioni viaggiatori, avessero la capacità di sentire il campo magnetico. I piccioni sono stati individuati magnetiti, cioè quelle piccole pagliuzze di ferro in grado praticamente di orientarsi e quindi di riuscire a farli prendere la direzione giusta o corretta. E la cosa interessante è che nello studio praticamente, diciamo, del pettirosso europeo si è visto che questa cosa non funziona. Il pettirosso europeo è in grado non di sentire l'inclinazione del campo magnetico, il campo magnetico terrestre ovviamente, a seconda della latitudine, ma lui è in grado di vedere il campo magnetico. Ed è una cosa molto interessante, perché? Perché riesce, o meglio, quello che si pensa, quello che si sta studiando, cioè, in questi anni, è il comportamento praticamente, diciamo, dei cromofori della retina. Vedete, io non ho parlato a caso della batteriorhodopsina e della clorofilla. Il cromoforo è il retinolo, quello del batterio, dell'alobatterium sanguinarium, ed è una delle molecole presenti nella retina, nella nostra retina. Noi siamo sensibili alla luce perché abbiamo quella molecola lì. Cioè il nostro progenitore è il batterio lì che vive nel sale. Mi sono scordato di dire che non vive solo nel sale, ma pare che si trovi in tutti i cibi salati. Tutte le volte che hai mangiato bluster, devi mangiare anche l'alobatterium sanguinarium. Quindi mangiate il vostro nonno, sostanzialmente, il vostro nonno. Ora la cosa interessante è questa, quindi, che nel momento in cui praticamente, diciamo, esiste, cioè nel momento in cui praticamente è stato studiato il comportamento, diciamo, del pettirosso, si è visto, ecco, questa cosa assolutamente interessante, che la luce solare sulla retina produce quello che è ancora una volta uno stato coerente di sovrapposizione, quindi ritorna sempre una legge della quantum mechanics, il principio di sovrapposizione, ma questa volta non di un solo elettrone, di una sola particella, ma di due particelle. Si genera una coppia di particelle, queste coppie di elettroni
può avere o tutti e due gli spin orientati in su o tutti e due gli spin orientati in giù. Sono in posizioni diverse, non vale il principio di Pauli. O quindi in qualche modo oppure possono avere gli spin correlati o gli spin anticorrelati. Questi stati praticamente sono chiamati di solito stati di tripletto e di singoletto. Uno stato di singoletto si differenzia da uno stato di tripletto essenzialmente perché esiste praticamente, diciamo, un segno meno, e quindi esiste, diciamo, una caratteristica poi che si mette in evidenza con esperimenti che vanno a guardare la simmetria del sistema stesso. E in base praticamente, diciamo, al rapporto esistente tra stati di tripletto e di singoletto, loro riescono a capire quella che è la deflessione del campo magnetico con una precisione assurda, perché il campo magnetico terrestre in definitiva è una cosa estremamente bassa. Una calamita, una di quelle calamitine che attaccate praticamente, diciamo, sul frigorifero, mia moglie l'ha ricoperto di calamite, il frigorifero per aprirlo adesso richiede una forza notevole, anche perché se c'è un oggetto metallico se lo attira praticamente dentro il frigorifero che sta accumulando le pentole come nei cartoni animati. Però ecco, basta una piccola, anche un magnete del genere ha un'intensità forte come quella del campo magnetico terrestre. Eppure i punti rossi riescono a muoversi, a vedere il campo magnetico semplicemente perché sulla molecola diciamo, della retina c'è questa divisione praticamente, diciamo, in stati di tripletto e singoletto, e il rapporto tra tripletto e singoletto gli dà un'informazione sulla inclinazione del campo. Peccato che la luce non può arrivare sotto al mare, se no questo sarebbe un ottimo sistema per trovare sottomarini. Una grossa massa metallica influenza il campo magnetico, se la luce solare arrivasse, un pettirosso sarebbe in grado di individuare tranquillamente la deflessione introdotta da un sottomarino nucleare. Penso che abbatteranno tutti i pettirossi. No? Quindi sostanzialmente qual è in questo caso qual è l'elemento quantico che compare, diciamo, nella parte biologica? Questo elemento quantico è quello che viene chiamato entanglement. Ora vi darò un esempio, vi farò vedere un esempio di entanglement quantistico, che è quello che faccio di solito nel laboratorio tutti i giorni. Prima faccio questo, poi faccio il teletrasporto. Quindi abbiamo un fascio rosso, lo facciamo diventare blu, quindi 430 nanometri, va su un cristallo, ciascun fotone nel blu si divide in una coppia di fotoni nel rosso, e questi fotoni hanno una caratteristica importante, vedete, sono colorati in maniera diversa, quindi il fascio blu cosa genera? Genera coppie di fotoni, quindi un fotone nel blu, 430 nanometri, genera due fotoni nel rosso. Uno l'ho colorato di verde, l'altro l'ho colorato di blu, perché? Perché questi fotoni hanno polarizzazioni diverse. Cioè uno ha lo spin in alto e l'altro deve essere lo spin in basso. Quando si parla di fotoni bisogna parlare di polarizzazione, quindi orientato uno verticalmente e l'altro orizzontalmente. E se io vado a fare un'immagine, di solito è quello che viene fatto, un'immagine, diciamo, di questa emissione, uno alla fine cosa vede? Vede che si forma, se avesse una pellicola fotografica e andasse ad impressionare ovviamente, diciamo, questa figura, questa emissione, alla fine si arriverebbe ad avere un oggetto di questo tipo. Un'emissione che viene chiamata straordinaria perché tutti i fotoni su questo cono sono tutti verticali, un'altra emissione su un altro cono di fotoni che hanno invece polarizzazione orizzontale. E ad ogni fotone che sta nel cono praticamente, diciamo, superiore corrisponde a un fotone che sta nel cono inferiore. Qual è la cosa interessante? Che se io mi vado a scegliere queste due direzioni, cosa posso avere qui? Posso avere uno orizzontale e uno verticale, ma posso avere anche uno verticale e uno orizzontale. Di quelli che ottengo è uno stato di sovrapposizione di due particelle che vivono in una condizione tale per cui se io dovessi dire qual è il loro stato di polarizzazione con una misura qualsiasi, dovrei dire 0. Ma che manifesta, se questi due fotoni sono molto lontani, delle proprietà di correlazione strane. Cioè se io mi metto, ovviamente, diciamo, e invio questi due fotoni a due punti separati della galassia e li vado a misurare, nel momento in cui ne misuro uno e vedo che l'uscita è orizzontale, istantaneamente il mio pacchetto d'onda decade
e a distanza anche di 100.000 anni luce, a distanza dell'universo conosciuto, l'altro pacchetto dodo fa sì che l'altro fotone automaticamente assuma il comportamento opposto, cioè diventi orizzontale. Questa viene chiamata, era la cosiddetta spooky action distance, che così come la definì praticamente John Einstein. Purtroppo non può servire per fare comunicazione supraluminare, assolutamente, perché purtroppo nel momento in cui vado a misurare dei fotoni non sono in grado di costringerlo a precipitare in uno stato verticale o orizzontale. Quello che posso fare è generare a distanze molto grandi quelle che sono stringhe correlate di bit. Al posto di verticale ci metto 0, al posto di orizzontale ci metto 1, stringhe correlate perfettamente identiche, che possono servire, che ne so, per farci chiavi criptografiche, quindi per proteggere i dati bancari, per proteggere le comunicazioni, per proteggere quelli che sono i sistemi in qualche modo informatici. Non ho pronunciato la parola cyber, non la voglio pronunciare, è una cosa che rifuggo la parola cyber, non è talmente inflazionata che... Però ecco, questo è uno dei sistemi che è in grado di garantire, se implementato bene, però deve essere implementato bene, è in grado di garantire una sicurezza assoluta sulle comunicazioni. La sicurezza assoluta si basa sulla cifratura, ma la cifratura e la sicurezza della cifratura si basa sulla sicurezza della chiave secondo il principio di Kerr. Questo sistema permette di generare in due punti distinti, anche molto lontani, le stesse chiavi, e poi c'è una sicurezza aggiuntiva dovuta al fatto che nessuno può spiare praticamente, cioè nessuno può inserirsi in questo sistema di distribuzione di chiavi, perché altrimenti viene scoperto. È il principio che non è un principio quello che garantisce questa sicurezza, ma è un teorema. Non è il principio di Heisenberg, è il teorema del no cloning. Il teorema del no cloning nasce anni dopo, decine di anni dopo, diciamo, quella che è la formalizzazione della quantum mechanics. Nasce nel 1982 grazie a Zurek e a Wouters con un teorema. Le basi, diciamo, della crittografia sono state fondate per la prima volta da Wisner, che era un po' sfigato perché l'ha detta nel 73, non nel 74, quindi non conosceva il teorema del no cloning, non era stato ancora scoperto e quindi nessuno diede retta. La cosa interessante è che subito dopo praticamente, cioè, il teorema del no cloning, Bennett e Brassard hanno tirato fuori il loro primo protocollo per la distribuzione di chiavi. La dimostrazione sperimentale del teorema del no cloning l'ha fatta il sottoscritto nel 2000, quindi la crittografia quantistica esiste perché c'è il teorema di Wouters e Zurek, e perché qui presente ha fatto la dimostrazione sperimentale del teorema del no cloning. Questo nel 2000 nei laboratori qui a fisica. Si cercava, ve lo racconto così, si cercava di fare qualcos'altro. C'erano dei partiti che volevano fare il gatto di Schrödinger. E a un certo punto uno mi sono accorto che il gatto di Schrödinger non si poteva fare, però si poteva fare il teorema di scoperta, il nostro teorema del no cloning. Però nell'articolo lì ci vuole mettere lo stesso, generazione del gatto di Schrödinger. Però mi concesse dimostrazione della prima macchina di cloning universale, che è un cloning particolare, cioè fare il cloning significa è come fare le fotocopie, no? Nel mondo classico tutti siamo in grado di fare le fotocopie. Prendiamo un foglio di carta, c'è una macchina, questa macchina mi fa il duplicato di informazioni. Nel mondo quantistico, se l'oggetto non è conosciuto perfettamente, non è possibile fare la copia esatta. Questo si chiama teorema del no cloning ed è questo che garantisce la sicurezza, diciamo, dell'informazione. Questa è una digressione che devo fare perché poi alla fine questi studi hanno un'utilità, cioè non vengono fatti per il piacere ma perché hanno delle applicazioni pratiche anche, diciamo, sostanziali. Ma torniamo avanti con l'altro concetto interessante. E quel concetto interessante è quello legato poi al comportamento. Prima parlavo cos'è che caratterizza la vita, l'informazione, e cos'è che caratterizza invece la coscienza o la capacità di ragionamento. Cioè, in definitiva, quando noi pensiamo a quello che succede all'interno del cervello, cioè com'è possibile che il nostro cervello sia così potente, così tanto potente rispetto ai calcolatori che noi abbiamo? E quello è un oggetto grosso, cioè gli elementi costitutivi
dispositivi praticamente, i neuroni non è che sono oggetti microscopici, non hanno le dimensioni dei transistor che vengono utilizzati dalle antenne in questo calcolatore. Cos'è che caratterizza allora la capacità, la coscienza, la capacità di riflessione o la memoria? Cioè in definitiva dov'è l'informazione? Ora, qualche tempo fa, se voi leggete, sicuramente l'avete letto, perché conoscete sicuramente Perroso, La mente nuda dell'imperatore, è un libro, insomma, abbastanza datato. Nella mente nuda dell'imperatore, Perroso cosa comincia a pensare? Che dice, ma non lo so, ci sono delle cose molto strane, per esempio c'è il teorema di Gödel, il teorema dell'indicibilità, dell'indissima probabilità. Beh, se io lo faccio fare ad una macchina, la macchina non se ne accorge, il cervello umano stranamente riesce invece a riconoscere quei casi. Molto probabilmente, quindi, la logica del cervello umano non è la logica del calcolatore che è classico, probabilmente va al di là della logica del calcolatore classico, probabilmente si tratta di una forma di calcolo diversa. E poi ritorniamo al discorso iniziale, molto probabilmente si tratta di calcolo quantico. Peccato però che l'informazione che viaggia all'interno di un neurone, che non è solo, perché il neurone ha bisogno di altri un sacco, si collega, le cellule neuronali sono estremamente interconnesse tra loro. Però l'onda di depolarizzazione e di polarizzazione che viaggia con gli assoni non è un'onda quantistica, è un'onda classica. E allora come mai il cervello ha questa capacità di fare, questa capacità in qualche modo di calcolo, di ragionamento? Cioè in che cosa praticamente possiamo pensare che sia contenuta l'informazione? L'informazione è contenuta nello scambio, praticamente nel fatto che l'onda viaggi, perché quell'onda noi sappiamo che è classica, oppure invece è legata a un altro aspetto importante, al fatto che quei neuroni sono collegati in una rete fittissima e quindi molto probabilmente è il collegamento tra i neuroni che in qualche modo mi caratterizza il comportamento del cervello. E soprattutto c'è la possibilità di replicare qualcosa di simile con un oggetto fisico, o qualcosa che si avvicini in qualche modo a un possibile comportamento di questo tipo. Beh, effettivamente utilizzando alcuni tipi di strutture praticamente fotoniche, effettivamente si sta cercando di costruire, di fare del calcolo che viene definito appunto neuromorfico, perché è caratterizzato non tanto dall'onda che viaggia, ma dalle connessioni attraverso, cioè in definitiva da quell'elemento che avete visto nel video iniziale, quel Mach-Zehnder che in qualche modo vi permette di scrivere l'informazione in qualche modo di verità. Quindi questa è la domanda, fondamentale, ed ha un'utilità ovviamente, l'utilità legata al fatto che nei moderni calcolatori esista un'architettura che presuppone che esista praticamente una CPU e una memoria, e alla fine c'è sempre la necessità che la CPU si colleghi alla memoria perché possa fare delle operazioni. Questo è in qualche modo una specie di collo di bottiglia, cioè il processing è come se fosse diviso in due parti. Una parte che attinge ai registri e l'altra parte che li processa. E quindi l'idea è di superare questa architettura proprio per rendere il calcolatore più veloce, visto anche che le dimensioni ormai sono arrivate a tal punto che più piccoli di così non si riescono a fare a meno di introdurre un sacco di numeri. Ed è una cosa su cui ci si sta lavorando in qualche modo. E ci si sta lavorando utilizzando diversi tipi di architetture di interconnessione. Per esempio questo è il progetto che è stato creato dalla D-Wave nel Vesuvio, in questo caso c'è 512 qubit, la versione moderna adesso ce n'avrà 212 qubit. I qubit in questo caso sono dei qubit che funzionano con le correnti praticamente che circolano negli squid, cioè nei dispositivi a superconduzione. È il verso della corrente, orario antiorario, che mi dà in questo caso, che mi definisce il qubit. Non è lo spin, non è la polarizzazione, ma è il verso della corrente. Ed è una macchina che è in grado di fare dei calcoli anche abbastanza
abbastanza praticamente, diciamo, potenti, che macchine